Ehi! Ah, non vuoi dormire oggi? Oh! È difficile che dormo, vedo sempre il cazzetto di mio padre, sembra. Non vuoi dormire oggi, eh? Oh, cosa c'è? Cosa c'è? Ciao, troppo! Eh, che c'è? Questo è l'elefantino tu d'Apple, impara, eh? C'è la melina, ci sei sempre tu. Hai l'elefantino, questo è l'i-baby. Un'altra, eh?